Io non so se quello che io ho appena visto è un sogno oppure non è un sogno Non so se me lo sono immaginato oppure no, ma sono uscito dall'Olimpico e non so se veramente siamo riusciti a perdere 4-3, 4-3 con la Juventus dopo che sve' 70 minuti Gli hai rotto il culo e stai vincendo 3-1 Ma come cazzo si fa? Ma che cazzo facciamo? Squadra di merda, squadra di merda mi fate passare la voglia di rifare a un certo punto Perché non si può perdere con la Juventus dopo che al settantesimo 6-3-1 Dove gli hai messo il cazzo in bocca per 70 minuti Sei riuscito a perdere 4-3 contro una Juventus che 4 gol non li ha fatti contro nessuno E siamo riusciti a prendere in due partite 7 gol con il Milan di Gabbia E Calulù è la Juventus più scarsa degli ultimi 10 anni Senza chiesa che si fa male Siamo riusciti a perdere, porca madonna Ma come cazzo si fa? Andate a lavorare, mi avete fatto credere, illudere di oggi di essere una giornata felice E di credere ancora al quarto posto Perché penso che sono l'unico tifoso che ancora credeva al quarto posto Una stagione orribile, spero che finisca al prima possibile La Champions è andata via e anche l'Europa League è andata via Io non so, non so, non so veramente cosa pensare Murigno, Murigno, cosa cazzo combini? Cosa cazzo combini? Vinciamo 3-1-4-3 Vai cambi, fai cambi allegri e si perde E te Artur e Morata E loro rivincono Come si fa? Desciglio, desciglio Roberto Carlos Desciglio Desciglio Roberto Carlos È diventato desciglio Desciglio Ma come cazzo si fa? Fino al settantesimo perfetti La sblocchiamo, ci manca un rigore Ma non me ne frega un cazzo del rigore Perché sul 3-1 Non puoi perdere 4-3 Non puoi perdere 4-3 dopo il 3-1 Non me ne frega un cazzo del rigore del primo tempo Perché nel secondo tempo entri bene Fai due gol e ne prendi Ci prendi tre gol in cinque minuti dalla Juve Tre gol in cinque minuti Poi non riusciamo manco a riprendere dopo che ci danno un rigore E noi meritiamo di perdere Perché se in dieci partite ti danno un rigore E quel rigore lo sbagli Meriti di perdere con una Juventus Poi in dieci Potevi provarla a rimontare Ma tolto Tolto alla possibile rimonta Tu stai vincendo 3-1 Murigno Murigno Ti ho sempre difeso Sono un pro Murigno Ma non è possibile difenderti Non è possibile difenderti dopo questa partita Perché noi non ci meritiamo questo Dopo due anni di Fonseca E un anno dell'ultimo anno di Di Francesco Non ci meritiamo questo Un altro anno Un altro anno questo Non ce lo meritiamo Non ce lo meritiamo Un altro anno di merda così Un altro anno di merda Non c'è nulla da giù Andassero a lavorare Andate a lavorare Beh io sbaglio 100 chilometri Tra andate e ritorno 200 chilometri Per vedermi questo scempio Dove mi fai credere E poi perdi Che schifo